Mio Dio, mi pento e mi tolgo con tutto il cuore dei miei peccati, perché peccando ho meritato i tuoi castighi. Propongo col tuo santo aiuto di non offenderti mai più e di fuggire alle occasioni prossime di peccato. Amen. Saltami, signore, perché io sono tuo e nessuna tradizione mi farà serbo. Ascolto la calunnia di molti. Mi sa che è arrivato primo. Lui viene qui perché non ha un altro posto dove andare. Ma voi due non dovete rivolgergli né occhi né parola. Io voglio che lui mi tocchi. Voglio toccarlo. Pensiero stupendo Nasce un po' così sciando Si potrebbe trattare di bisogno d'amore Bello mondito E tu E noi Vuoi morire così? E così che vuoi morire? Sono una peccatrice E nella mia natura E nella mia natura E la mia natura E la mia natura